Benvenuto o bentornato sul nostro canale. Oggi ti mettiamo alla prova con un divertente quiz di grammatica. Ti aspettano 30 domande divise in 3 livelli di difficoltà: facile, medio e difficile. Rispondi a 30 domande. Ogni risposta giusta vale un punto. Segna i tuoi punti e scopri il tuo livello alla fine. Siete pronti? Iniziamo! Difficoltà bassa. Qual è il participio passato del verbo morire? Morto. Morto deriva dal latino mortus, participio di mori, che significa morire. Individua l'aggettivo nella frase "La casa rossa è mia". Rossa. La parola rossa deriva dal latino russus, che significa rosso. Qual è il plurale di camicia? Camicie. Il plurale di camicia è camice. La I si mantiene perché la cia è preceduta da una vocale. Quale frase è corretta? Ho mangiato la mela. Con il verbo avere, il participio resta invariato, a meno che ci sia un pronome oggetto femminile prima del verbo. Quale parola è un avverbio? Velocemente. Gli avverbi in mente derivano dagli aggettivi e indicano modo. Ad esempio, velocemente corrisponde a in modo veloce. Quale delle seguenti è una preposizione articolata? Dal. Dal è la fusione della preposizione semplice da con l'articolo determinativo il, da più il uguale, dal. Le altre opzioni con, per, su sono tutte preposizioni semplici. Chi compie l'azione nella frase "Avete mangiato la mela?" Voi. Voi è il soggetto sottinteso. È un elemento della frase che, pur non essendo espresso esplicitamente, è deducibile dal contesto. Qual è il congiuntivo presente del verbo andare? Vada. Il congiuntivo presente del verbo andare è che io vada, che tu vada, che lui lei vada, che noi andiamo, che voi andiate, che essi vadano. Quale tra questi è un complemento di causa? Ha pianto per il dolore. Per il dolore è un complemento di causa, che spiega il motivo per cui avviene l'azione. In questo caso, piangere. Scegli il termine corretto, l'uomo. Hai visto è mio zio? Che? Che è invariabile e può riferirsi sia a persone che a cose.
quando svolge la funzione di soggetto o complemento oggetto nella subordinata. Difficoltà media. Quale frase è scritta correttamente? Gliel'ho detto. Gliel'ho è la forma contratta di glie più lo, uguale glielo. La forma glielo si apostrofa quando il verbo avere lo segue. Quale frase contiene un errore? Il gruppo di turisti sono arrivati. Il soggetto della frase è il gruppo, che è singolare. Il verbo essere deve quindi concordare con gruppo e non con turisti. Forma corretta. Il gruppo di turisti è arrivato. Quale verbo è irregolare? Volere. Il verbo volere è irregolare perché la sua coniugazione non segue il modello regolare dei verbi della seconda coniugazione in ere. Questo significa che alcune forme verbali presentano radici o desinenze diverse da quelle che ci si aspetterebbe. Qual è il futuro anteriore? Quando? O te lo dirò. Avrò saputo. Il futuro anteriore, avrò saputo, indica un'azione futura completata prima di un'altra futura. In altre parole, prima saprò la cosa, dopo te la dirò. Completa la frase. Salito sulla torre di Pisa. I verbi, come salire, possono essere sia transitivi che intransitivi. Usano avere come ausiliare negli usi transitivi e usano essere o avere o entrambi negli usi intransitivi. Quale frase contiene un imperativo corretto? Mangiate piano, ragazzi. L'unica frase che contiene un imperativo corretto è mangiate piano, ragazzi. Le altre frasi hanno o errori di concordanza o sono indicativo presente. Ho scritto una lettera a Marco. Che complemento è a Marco? Di termine. Il complemento di termine indica a chi è diretta l'azione. Trova la frase errata. Sono d'accordo. D'accordo si scrive con l'apostrofo. Qual è il passato remoto? Terza persona singolare di leggere. L'esse. L'esse è la forma corretta al passato remoto. L'ese è errata, forma arcaica di un altro verbo. Leggeva è l'imperfetto, non il passato remoto. Leggette è una forma inesistente. Scegli il pronome relativo corretto. Non so. Abbia preso il mio quaderno. Chi?
chi equivale a colui che e si usa in frasi indipendenti. Qui introduce un'interrogativa indiretta. Difficoltà alta. Qual è il trapassato remoto di dare alla prima persona singolare? Ebbi dato. Curiosità. Il trapassato remoto è formato da ebbi più il participio, forma rara, usata solo nella narrativa. Quale frase è sbagliata? Credo che lui ha ragione. Dopo credo che serve il congiuntivo. Abbia, non ha. Forma corretta. Credo che lui abbia ragione. Qual è la prima persona del passato remoto di trarre? Trassi? Il passato remoto del verbo trarre è io trassi, tu traesti, egli trasse, noi traemmo, voi traeste, essi trassero. Quale frase contiene una preposizione impropria? Dormo durante la lezione. Durante è una preposizione impropria. Deriva da un participio presente. Qual è il participio passato del verbo cuocere al maschile singolare? Cotto. Cuocere è un verbo irregolare e cotto è il participio passato corretto. Quale tra queste è una subordinata causale? Vado al mare perché c'è il sole. Perché introduce una causa? Qual è il congiuntivo trapassato di giungere, seconda persona plurale? Foste giunti. Congiuntivo trapassato. Foste. Ausiliare essere al congiuntivo imperfetto più il participio passato. In quale frase il sì è riflessivo? Marta si lava. Il sì riflessivo indica che il soggetto è anche l'oggetto dell'azione. In altre parole, l'azione compiuta dal soggetto si riflette su se stesso. Qual è il condizionale presente di nuocere, terza persona singolare? Nuocerebbe. Il verbo nuocere, dal latino nocere, danneggiare, è un verbo irregolare e poco usato. Qual è il superlativo assoluto di acre? Acerrimo. Acre è un aggettivo irregolare che forma il superlativo assoluto con la forma latina acerrimo e non con il suffisso issimo. Deriva dal latino acer, il cui superlativo è acerrimus. Come è andata? Andiamo a vedere il vostro punteggio. Se il video vi sta piacendo, mettete un mi piace, iscrivetevi al canale e accendete la campanella per non perdere i prossimi video.
Se vuoi supportare il canale con una piccola donazione, puoi farlo con il tasto grazie. Se hai fatto da 0 a 12 punti, hai ancora qualche difficoltà con le regole dell'italiano, ma non scoraggiarti. Ogni errore ti aiuta a migliorare. Ripassa con calma e torna a sfidare il quiz. La strada verso la padronanza è appena iniziata. Se hai fatto da 13 a 22 punti, conosci bene la grammatica italiana, ma alcuni dettagli ti sono sfuggiti. Un ripasso dei tempi verbali e dei casi più particolari ti renderà ancora più forte. Sei sulla buona strada per diventare un esperto. Se hai fatto da 23 a 30 punti, sei un vero fuoriclasse. Hai superato domande difficili e trabocchetti grammaticali con grande sicurezza. La lingua italiana non ha segreti per te. Potresti insegnarla? Complimenti davvero! Grazie per aver partecipato. Speriamo che vi siate divertiti e che abbiate imparato qualcosa di nuovo. Al prossimo quiz!